ecco il jukebox con tutte le canzoni dei cantanti big in gara al festival di sanremo edizione 2016 in questo video hai a disposizione i link per ascoltare comodamente tutte le canzoni dei cantanti big presenti al festival dei fiori clicca sul volto di ogni artista e si aprirà una nuova finestra nel tuo browser dove potrai ascoltare la canzone da te richiesta rimanendo sempre su youtube quando hai finito di ascoltare la canzone ritorna su questa finestra e video per cliccare sugli altri brani cominciamo dalla prima riga in alto a sinistra con la rossa noemi che canta la borsa di una donna segue clementino con quando sono lontano gli stadio presentano un giorno mi dirai mentre guardando il cielo e la canzone di arisa francesca michelin con nessun grado di separazione enrico ruggeri canta il primo amore non si scorda mai e chiude la prima fila fragola con infinite volte nella seconda fila a sinistra abbiamo morgan e il blu vertigo con la canzone semplicemente poi rocco hant con wake up e valerio scano con il brano finalmente piove pattipravo con cieli immensi di zero assoluto con la canzone di me di te i dear jack con mezzo respiro e dolce nera chiude la seconda ricca di cantanti con il brano ora un più le cose cambiano in basso a sinistra enrico ruggeri ruge con il primo amore non si scorda mai debora iurato e giovanni caccamo con via di qui e neffa con il brano sogno e nostalgia seguono analisa con la canzone il diluvio universale elio e le storie tese convincere l'odio e chiude irene zolletta fornaciari con la canzone blu ultimo rettangolo in basso a destra dedicato alla bellissima modella rumena madalina ghenea che coadiuva il presentatore del festival di sanremo carlo conti insieme al bell'attore gabriel garco e la comica virginia raffaele buon divertimento